C'era curiosità per il debutto della Vis Spilimbergo nel campionato di C-Silver dopo il convincente successo al Memorial Tosoni e Federico Bagnaroli, il capitano della squadra mosecista, parte nel migliore dei modi con due penetrazioni, l'ultima anche con fallo, e c'è anche il tempo per il canestro dal mezzo angolo dell'ex Fagagna Bardini, proprio servito dallo stesso Bagnaroli. De Simone e Gaspardo confezionano un altro canestro importante, costringendo dopo il canestro di Molly De Simone il coach di Trieste a chiamare time out. Il time out scuote i giocatori in maglia bianca che si riavvicinano grazie anche ai tiri dalla lunga distanza. Ecco qui il secondo con Franco Terenzani a riprendere le tribune. Arriva però la tripla di Molly De Simone a raffreddare gli animi dei triestini, che comunque non ci stanno e rispondono prima con un tiro dalla lunga distanza e poi con un ottimo contropiede con Spilimbergo che si affida al solito capitano Federico Bagnaroli, che qui realizza e subisce fallo, con De Simone dall'altra parte a realizzare un canestro in aria. Nella prima parte del terzo quarto la partita è molto equilibrata con canestri da entrambe le parti. Sono i due canestri consecutivi di Basile a dare il via alla rimonta di Trieste, che a cavallo tra il terzo e il quarto quarto riesce a creare un parziale che la porta addirittura sul meno 3, sul 49-46 in favore di Spilimbergo. La partita si riapre, complice anche una difesa non proprio efficacissima di Spilimbergo, la difesa appunto che viene perforata sia dalla lunga distanza che nel pitturato. Coach Musiello ferma l'emorragia, chiama un time out dal quale la sua squadra esce benissimo, ricacciando indietro i triestini. Qui Bardini a segno con il fallo e arriva anche un altro canestro dalla lunghissima distanza, e qui Campanotto con il canestro di Gaspardo che mette sostanzialmente la parola fine al match. Parte quindi nel migliore dei modi il nuovo corso della Vis targato Musiello, 57 Boro, 70 Vis Spilimbergo, 24 i punti di Basile, 18 quelli di Federico Bagnaroli.